musica Mike, Dave, sapete quanto vi adoro e voglio che partecipiate al nostro giorno indimenticabile, ma con delle compagne Vuoi che portiamo delle compagne al tuo matrimonio? Vi prego Ma che cazzo? Sei scema! Chi si occuperà della fontana dell'alcol? Sì, se non è pulita è terribile Sul serio, una volta mi sono beccato l'herbe One, two, three, get loose now Siamo divertenti Le feste non decollano senza di noi Miglioreremo per te, geni Dobbiamo trovare le ragazze giuste Per geni? Da dove si comincia? Che c'è? Faremo una cosa incredibile Mike e Dave Stangle cercano due compagne per il matrimonio della loro sorella alle Hawaii Quei due ci porteranno alle Hawaii? Cerchiamo ragazze che nostra madre e nostra sorella adorino Dobbiamo avere una classe quei controcazzi Vanno via! Fa parte del piano Scusi, non le voglio tastare il seno Oh, mio eroe L'ho salvata! Sto bene? L'ho salvata! Nonna Alice È intelligentissima Gestisco fondi Wow Ho un fondo E vado in fondo Tatiana è un'insegnante Allontanatevi e che palle! Fuori! È l'ora degli adulti Geni, voglio presentarti le nostre compagne State bene insieme? Grazie Tu così piccola, lui grosso Lo prendi tutto? Ma chi sono queste? Fumate marijuana È mattina presto Ti pare che spippetto? C'è mia nonna laggiù Ah sì? Quel cesso vuole fare un tiro? Sì Ci hanno mentito Per venire in vacanza gratis alle Hawaii Vai Mike, tira fuori le palle! Non sto per morire! Oh cazzo Levati! Come sto? Sembra un waffle venuto male Un waffle che uno chef guarderebbe E via nella spazzatura Questo weekend di nozze sta andando a puttale Siete liberi, amici miei! Sei fatta? Dave, sarò sincera Non posso più indossare questo cavallo Cosa? Sono loro Non sono loro il problema Siete voi Sono un po' stressatina La aiuti a rilassarsi? Questa è la posizione del pinguino curvo Asino furente Le anime si toccano dove si toccano i buchi Che mi manca? Che adesso becco mamma Che dà a papà un push pop? Cos'è un push pop? Un termine sessuale che mi sono inventato Cos'è un push pop? È un pugno intero su per il culo, David Due pugni Due pugni Su per il culo Su per il culo Su per il culo Segui